Ciao, oggi ripassiamo insieme Check-in, un ballo intermedio di 64 tempi su due muri. In Check-in troveremo tre restarts sulla terza, sesta e settima sequenza dopo 32 conteggi. Come sempre, ripassiamo la coreografia prima con gli steps e poi con i counts. Partendo con il destro, step in avanti, stone sinistro all'indietro, step destro all'indietro, tempo di pausa. Con il sinistro, un coaster step, tempo di pausa. Avanziamo con uno step destro, step sinistro, step destro, tempo di pausa. Con il sinistro, rock step in avanti, giro di mezzo verso sinistra con un toe strut sinistro. Giro completo verso sinistra con toe strut. Quindi, primo mezzo giro, toe strut back del destro. Secondo mezzo giro, toe strut sinistro in avanti. Con il destro, un rock step in avanti, giro di mezzo verso destra ripoggiando il destro e tempo di pausa. Col sinistro, kick, stop up, flip, stop. Alternando, vado a fare, prima con il destro, un toe touch laterale, rimetto peso, un toe touch laterale sinistro. Rimetto peso e col destro vado a fare un flip con slack e stop. Sempre con il destro, andando lateralmente, punta, tacco, punta, stop up del sinistro. Col sinistro, toe strut laterale, mi giro di mezzo a sinistra. Toe strut laterale del destro, giro di mezzo a sinistra, toe strut laterale sinistro. Con il destro, un toe strut cross e col sinistro, un toe strut back. Mi giro leggermente a 1.13 e vado a fare con il destro, un rock step back. Andando lateralmente verso destra, vado a fare un crack vine. Quindi, apro il crocio dietro, apro il crocio avanti. Step laterale destro, hook sinistro. Step laterale sinistro, hook del destro. Vado a fare un alternanza di rock. Quindi, rock col destro mettendo peso, rock sinistro mettendo peso, rock destro mettendo peso e hook del sinistro. Concludo facendo con il sinistro, un rock step laterale e come rimetto peso, giro di mezzo a sinistra portando il sinistro con uno step in avanti e scaffo del destro. Probealen sia tutto nel 소� покупato del destro! step, stop, step, pausa, cross step pausa, step destro, step sinistro, step destro, pausa, rock step sinistro in avanti e giro di mezzo. Giro completo verso sinistra con il destro, rock step in avanti e giro di mezzo verso destra. tempo di pausa, col sinistro, kick, stompà, flick, stomp, to touch destro, to touch sinistro, flick con slap del destro, stomp, col destro, punta, tacco, punta, stompato, to strato sinistro, giro di mezzo a sinistra, to strato destro, giro di mezzo a sinistra, to strato sinistro, col destro, to strato cross e to strato sinistro all'indietro, col destro, un rock step back, grec vine laterale, step destro, hook sinistro, step sinistro, hook del destro, rock, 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 hook, rock step sinistro laterale, giro di mezzo a sinistra, staff del destro. partendo con il destro, step in avanti, stomp sinistro all'indietro, step destro all'indietro e tempo di pausa, col sinistro, costa e step, tempo di pausa, avanzando, step destro, step sinistro, step destro, tempo di pausa, col sinistro, rock step in avanti, giro di mezzo a sinistra con to strato sinistro, giro completo verso sinistra con to strato, quindi primo mezzo giro, to strato del destro, secondo mezzo giro, to strato sinistro, col destro, un rock step in avanti, giro di mezzo a verso destra e tempo di pausa, col sinistro, kick, stomp up, flick, stomp, alternando, to strato sinistro, rimetto peso, flick con slap del destro e stop, sempre col destro, punta, attacco, punta, stop up sinistro, to strato sinistro laterale, rimetto peso e giro di mezzo a sinistra, to strato destro laterale, rimetto peso e giro di mezzo a sinistra con to strato sinistro, col destro, to strato cross, col sinistro, to strato back, col destro, girandoci leggermente in diagonale, un rock step back del destro, andando verso destra vado a fare un greck vine, step laterale destro, hook sinistro, step laterale sinistro, hook del destro, rock destro, rock sinistro, rock destro, hook sinistro, col sinistro, rock step laterale, giro di mezzo a sinistra e start del destro. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Uno, due, tre, quattro, cinque e sei e sette, otto, anziché fare lo stop, andremo a fare lo stop up in modo da poter ripartire con lo step destro in avanti e tutto lo resto. Un piccolo particolare sul finale. La coreografia terminerà con la decima sequenza che non balleremo per intero, quindi non effettueremo tutti i 64 conteggi. Bensì, andremo a fare, dopo il grep vine, lo step laterale destro con un sinistro, step laterale sinistro e anziché proseguire con tutto il resto, andremo a fare un kick destro in avanti, cross davanti al sinistro e il giro completo verso sinistra ritornando di nuovo ad ore 12. Questo era tutto il ripasso di check-in. Adesso non ci resta che esercitarci anche ballandolo con la musica.